Per il treno Italicus Per il rapido 904 Giovanni Battista Altobelli Anna Maria Brandi Angela Calvanese Anna De Simone Giovanni De Simone Nicola De Simone Susanna Cavalli Lucia Cerrato Pierfrancesco Leoni Luiserla Matarazzo Carmine Moccia Valeria Moratello Maria Luigia Morini Federica Taglialatela Gioacchino Taglialatela Abramo Vastarella Grazie Applaus Grazie Grazie a tutti